Cade malamente la stella in casa contro una Sampierana decisa fin dalle prime battute a portare a casa l'intera posta in paio. Troppo brutta per essere vera la polisportiva, eppure di fronte a doppio Collini i locali erano riusciti a chiudere la prima frazione sul risultato di parità. Poi inizio ripresa, subito i gol a freddo. Questo ha cambiato l'evolversi del match a favore degli ospiti. Ospiti che passano già al settimo quando Collini, servito a centro dell'area di rigore, ha il tempo di girarsi e infilare Gabberini trovando 1-0. La stella risponde con questa discesa premiata dal tiro di Andrea Tani che si alza sopra la porta difesa da Zollo. Da un lancio in profondità di Mussoni nasce lo stop di Salvemini con relativa chiamata per il portiere Zollo. Sul versante sinistro Pasculi prova a inquadrare il bersaglio senza riuscirvi, più pericoloso quando con una girata spettacolare chiama l'intervento in due tempi l'estremo Zollo. In chiusura di tempo la stella previene al pareggio grazie all'estro del suo numero 11 Mario Antonio Salvemini, diagonale preciso che non lascia scampo a Michele Zollo. 1-1 il risultato. Sulle ali dell'entusiasmo, Greco per poco non trova il gol del sorpasso. Pallone fuori di un nulla prima del fischio finale. Merita l'applauso a questa iniziativa di Canali che addirittura si smarca di tacco prima che un rimpallo mandi all'aria la sua iniziativa personale. Tempo 17 minuti tra intervallo e inizio di ripresa ed ecco che la gara si sblocca nuovamente. Errore di impostazione della stella, palla recuperata a centrocampo per poi depositarla sui piedi di Collini che con un tiro a mezza altezza inganna l'incerto Gamberini trovando il 2-1. Due gol per Collini che sanno di fiducia per i compagni che ora iniziano a credere nell'impresa esterna. La reazione della stella è sterile, il colpo da fuori area inizia ad essere l'arma cercata con maggior resistenza dalle due compagini in campo fino a quando l'incantesimo viene spezzato da Canali che dal corner trova sotto misura indisturbato la deviazione vincente per il Tris con tanto di cartolina timbrata. 3-1 e fine dei giochi. In chiusura lo stesso Canali, sempre dalla bandierina di testa, sfiora la doppietta personale, ma forse per la stella sarebbe stato un passivo davvero troppo pesante. 1-3 finale tra Polisportiva Stella e Sampierana.